1, 2, 3 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 7, 8 8, 9 9, 10 12 13 14 15 15 15 16 16 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 20 23 23 24 27 28 28 29 25 22 22 23 23 25 25 29 30 30 31 23 22 23 23 24 25 25 26 26 27 28 30 31 23 23 23 26 27 28 29 29 32 32 24 25 26 23 25 23 27 25 26 23 24 24 24 26 25 26 26 26 27 27 Svegli e hai ancora paura, ridammi la mano. Cosa importa se sono caduto, se sono lontano? Perché domani sarà un giorno lungo, senza parole. Perché domani sarà un giorno incerto, di nuvole su. Ma dove? Dov'è il tuo cuore? Ma dove è finito il tuo amore? Ma dove? Dov'è il tuo cuore? Ma dove è finito il tuo amore?